È il ultimo periodo. La scoperta è questa che è la fine del complejo La scoperta è per sempre Andere. Il bando, da solo una paura Quando vuoi? Piano Questa è la scoperta Buona Vai, vai, vai buono bloccala girate vai avanti ok Sonia e Claudia stanno giù e questa è la Yon 3? si un po' di destra un po' di destra fermati frena buona frenala fermati buono buono ancora su le mani lasciala volare frena un po' frena un po' un po' di destra bravo ancora destra buono vai ancora buona frena e spingi vai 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 non ti appendere alle bretelle lasciala volare buono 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 bloccala vai bene bene vado Grazie a tutti Un po' di sinistro Dai Blocca la frena Frena Frenala Vai Frena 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 Bella decisa Aspetta un secondo Vai bella decisa Vai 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 Ferma Nodo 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 Blocca la Vai Perfetto Sulle mani Aspetta la vai di sotto Frena sinistro Sinistro Ok Blocca Blocca la Muoviti però Non fermarti Fermo Aspetta la Blocca Vai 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 Quando vuoi Ottima Blocca la Gira Ma nuova te Va avanti Sulle mani Frena un po' Blocca la Blocca la